Come hai trascorso la notte? Benissimo, benissimo, andiamo avanti. C'è collegato il nostro ospite, vediamo se c'è. Una notte ancora. Una notte ancora, a proposito. Carmelo, buongiorno, ci vedi, ci senti? Buongiorno, vi sento e vi vedo benissimo. Anche Come va? noi, benissimo. Piacere di conoscerti, Carmelo. Tanto Allora, piacere, tanto tu piacere. immagina che nella vita trascorri la tua infanzia e la tua adolescenza passando magari le vacanze estive con un bel gruppo, con una bella comitiva che si ritrova anno dopo anno nello stesso luogo di villeggiatura. Bello. E poi ad un certo punto arriva uno dei piccolini del gruppo che te lo trovi lì, regista che vince premi e che fa cose pazzesche. Tu te l'immagini una storia del Che genere? piccolino. Perché è un po' più giovane di me e quindi era lì, piccolino Come del se gruppo. Eliana avesse chissà. No, vabbè, nella comitiva. Certo, lui è il più piccolino. No, non il più Adesso mi piccolino, dici però. l'età, Carmelo. Va bene, 34, Ok. però i casi Oddio. della vita. Però vedi, se io già ne avevo magari 10, lui ne aveva 6, fa una gran differenza, capito? Era più piccolino. Carme, vince sempre lei, cioè per me è battaglia persa. Ma questo il da martedì, sempre, cioè, proprio da sempre. invece No. della serie mollo, depongo. Assolutamente. Questo non è uno scherzo, è una verità. Io sono felicissima quest'oggi di avere l'opportunità di chiacchierare qui con Carmelo. Open Day Cinema è una creatura di Mascinardo e con contatto gli ho detto: guarda, ma io qui ti devo dire una cosa, ho visto che Carmelo ha vinto un bel premio, c'ha un Facciamolo vedere subito. Cioè, abbiamo il tempo. Eccolo. Al Ortigia Film Festival il suo cortometraggio ha vinto il premio del pubblico e quindi ho detto: scusate, ora fra tutte le storie che raccontiamo vuoi che non posso avere la soddisfazione di dire io lo conosco? Ecco, e questo è un po' quel momento lì. Ora, questa è una piccola introduzione anche affettuosa che abbiamo fatto in questo spazio che abbiamo in streaming. In questo momento il pubblico radiofonico sta ascoltando la musica, quindi adesso ti faccio la presentazione, quella seria, composta, ufficiale, Okay. e quindi da lì andremo avanti. Dacci un istante. Perfetto, grazie. E questi erano i Pinguini Tattici Nucleari con Amaro e torniamo così in diretta su Radio In. Questo è Open Day Cinema, Ivan Scinardo ed Eliana Chiavetta con voi fino alle 11, ma diamo subito spazio al nostro prossimo ospite. Parliamo di giovani, parliamo di cortometraggi, parliamo di festival che hanno continuato ad illuminare le notti siciliane. Vincitore del premio del miglior cortometraggio, il premio del pubblico dato all'Ortigia Film Festival pochissimi giorni fa, è con noi Carmelo Segreto, regista di Una notte ancora. Ciao Carmelo. Ciao a tutti, buongiorno, grazie dell'invito. In altri format, Carmelo, qui sarebbe partito un bell'applauso, ma ovviamente è sempre finto perché molti bleffano, perché non c'è nessuno nel nostro studio, quindi te lo facciamo noi, l'applauso di cuore. Grazie. Quando abbiamo saputo che... L'effetto sonoro tipo... Quando abbiamo vinto quando hai vinto. Quando abbiamo, tutti abbiamo, quanti. vedi, ci sentiamo partecipi di questa cosa. Vincere il Grazie, premio del grazie. pubblico è sempre una sfida, perché poi tra l'altro io adesso mi svesto dai panni del critico cinematografico che deve fare sempre una recensione, che deve esprimere il suo parere, ma quello del pubblico è sempre un premio trasversale e io credo più al pubblico che al critico, quindi parlo contro Ti me stesso. smentisci? Sì, perché poi la figura Vabbè, chi del va in critico... sala comunque è il pubblico, Brava, chi deve il giudizio dire è cosa ne suo, pensa. ma d'altronde un regista lavora per il pubblico, se lavora per se stesso non ha ottenuto nulla. Raccontaci di questa notte ancora. Ma intanto diciamo sì, l'esperienza di Ortigia, la risposta soprattutto del pubblico è stata veramente sorprendente. È un festival che riserva tantissimo spazio proprio ai cortometraggi, con una sala sempre molto piena, molto partecipe, quindi diciamo presentare il cortometraggio lì e vedere anche la reazione che c'è stata rispetto al lavoro mi ha riempito di grande orgoglio. Diciamo il premio è il coronamento di sensazioni che avevo provato in sala presentandolo. Il corto banalmente nasce appunto dalla voglia di... Io diciamo non è il primo cortometraggio, è il quinto. Erano cortometraggi miei precedenti, tutti con tematiche sociali, anche con un aspetto un po' più drammatico, possiamo definirlo così.
Questo invece è un tipo di cortometraggio che appunto come genere possiamo definirlo una commedia romantica, insomma un drama, romantic drama, insomma questi bei nomi. Diciamo viene da tutta una cinematografia che mi piace molto e che la trovavo sfidante in quel momento, per cui insomma è stata una bellissima esperienza lavorare con questa squadra magnifica di attori, appunto il cast capeggiato da Lorenzo Dorni e Lia Grieco. Insomma è stata una bellissima esperienza, diversa da tutto ciò che avevo fatto fino ad ora, quindi sono molto contento. Noi abbiamo anche l'opportunità di vedere alcune immagini. Sì, perché mi piace moltissimo introdurre il video con dei frammenti di Una notte ancora. Con quello che leggo dalla sinossi, si tratta di un lavoro che con la delicatezza di un tocco lieve e la potenza di un'emozione trattenuta racconta l'imprevedibilità degli incontri e la persistenza dei legami affettivi che resistono al tempo. Noi diamo spazio alla musica con Neffa e la sua Colpisci, mentre ci spostiamo sui nostri mezzi digitali per poter guardare insieme le immagini. Ed è qui in questo luogo, attraverso questo schermo, che insieme a noi potrete vedere queste immagini tratte da Una notte ancora di Carmelo Segreto. Che dolcezza. Ho la strana sensazione che quella targa, appena ricevuta, sia stata portata in un luogo, così, voglio fantasticare. Che Eliana conosce bene. Dai, è la verità? No, ma non è quello Sì. di cui... No. Ma è lo stesso dove avete girato? No. Ok, ma è simile, perché riconosco un luogo dell'anima, quindi questo... È un lago quello? Dove avete In realtà girato? No, abbiamo girato vicino Viterbo, in una villa vicino Ok. Viterbo, una villa del 700 bellissima. No, la targa lì, la foto che ho fatto è lì a Pireno Mare, al mare, a casa. Ah, quindi questo è un luogo che resta un luogo del Un cuore. grande luogo dell'anima. È un luogo Sì. del cuore. Posso? Io non intervengo mai. Il non mi nostro regista parlante, non Marco. mi permetto quasi Ok. mai, però da questi pochi secondi che ho visto anch'io avrei dato il mio voto dal pubblico, perché no, voi Grazie. sapete, non dico mai niente. Perché non l'ha mai fatta questa cosa, Però mi è Marco. scesa una lacrimuccia, posso dirlo, questi tocchi sulla pelle mi hanno Emozionato. anch'io avrei dato il mio. Grazie mille, grazie davvero. Carmelo, c'è un'introduzione al film veramente molto bella e Marco con la sua grande sensibilità l'ha accolta, cioè una nostalgia del passato con un'urgenza del presente, ma quanti di noi si rivedono in queste immagini? La chiediamo direttamente in radio, se no poi ci dobbiamo interrompere. Dacci un istante che riunifichiamo i segnali. Certo. Ha colpito anche Carmelo Segreto con pochissimi istanti che vi abbiamo fatto vedere di Una notte ancora. Ha colpito nel cuore del nostro regista e ha fatto sì che venissero fuori tante altre domande. Sì, la domanda è quella di questo binomio tra nostalgia del passato e urgenza del presente, una storia dentro la quale ci possiamo riconoscere tutti, Carmelo. Esatto, diciamo l'universalità del tema è chiara, quanto appunto un incontro, seppur breve, nell'arco delle nostre vite può lasciare un segno anche indelebile. E la storia di questo cortometraggio è ritrovarsi dopo tanto tempo a fare i conti con quell'incontro passato e capire in questo presente che effetto ha. Il corto, appunto, l'idea del corto è creare questa sorta di sospensione di questa notte in cui questi due protagonisti si affrontano, diciamo, e affrontano quelle che sono anche i loro sentimenti che sono stati messi purtroppo per obbligo rispetto alle occasioni della vita, agli episodi della vita, un po' da parte, ecco. Quindi sì, assolutamente. Dopo l'Ortigia Film Festival, dove arriverà Una notte ancora? Cosa c'è in programma nel suo percorso?
Ma allora, in realtà Una notte ancora nasce proprio come un progetto di teaser per uno sviluppo a lungometraggio. Ovviamente stiamo dando anche Parlavamo uno... poco fa proprio Sì. dell'audiovisivo, Devi delle andare al mio. produzioni importanti. Esatto. Quindi diciamo il corto era nato proprio con questo intento e stiamo lavorando per far sì che questo possa accadere. Ovviamente io sono con Pathos Distribution, che è un'ottima casa di distribuzione romana con sede a Roma, e stiamo appunto facendo tutto un percorso festivaliero che ci porterà insomma diciamo, a presentare il cortometraggio in giro un po' per l'Italia e per il mondo. Ovviamente Carmelo, diciamo, l'obiettivo è quello di fare il film. certo, e questo ovviamente è un augurio che ti facciamo col cuore, ma io voglio tornare al soggetto di questo lavoro perché ho come la sensazione che la notte diventi un personaggio nel film. Cioè, un personaggio a cui affidi i tuoi segreti, perché poi di notte, quando non prendi sonno, ti passa la tua giornata, voli libero con il pensiero, con le tue ansie, con le tue angosce, ma anche con i tuoi pensieri più belli. Ecco, è davvero, quando tu hai scritto la sceneggiatura, un ulteriore personaggio della storia, la notte? Assolutamente sì, era proprio un'idea di scrittura che poi si è sviluppata sia in forma di direzione anche della fotografia, che è stata curata da Danilo Currò, anche per quanto riguarda tutta la parte, diciamo, di suono, di musiche. Era proprio un elemento che ci serviva a dare a questi due personaggi un'intimità maggiore e una possibilità di contatto che appunto solo la notte può dare, quindi assolutamente sì, anzi sono contento che insomma passi bene questa cosa perché era del tutto voluta. Ed è proprio la fotografia che crea questa atmosfera un po' sospesa, no? Io ho colto questo. Giustamente, ognuno con anche il proprio bagaglio riesce a leggere tanto tanto di più. A proposito di notte, abbiamo tirato fuori un brano che è stato presentato da Risa a Sanremo nel 2012. Lo ascoltiamo insieme qui su Radio In. Brano stupendo, rischio Lacrima facile. che mi parte il karaoke. Pure su questo, ma tu non eri specializzato in certe notti qua in Ligabue. Assolutamente. Fammi tornare a Carmelo perché ha dato degli elementi. Carmelo, noi siamo un po' così, cioè non riusciamo ad essere troppo seri, ogni tanto ci perdiamo male. per strada. Ma anche perché non possiamo permetterci di annoiare i nostri ascoltatori, No. perché cambierebbero, ma E quindi soprattutto karaoke! sentiamo il bisogno di dare anche le cosiddette istruzioni per l'uso. Ci hai raccontato di come la scrittura, la fotografia, hai realizzato già 5 lavori, quindi diciamo che sei pronto per la tua opera prima, ma è chiaro che quello che è importante, lo abbiamo sentito anche da Remy nel primo collegamento, è importante avere dei produttori, no? Certo. Ecco, come ti stai muovendo? Intanto sicuramente stai scrivendo la tua opera prima. Allora, sto appunto sviluppando, sto già scrivendo una sceneggiatura, ovviamente so tutte le fasi di soggetto, trattamento, insomma un po' tutto. Sempre da quell'idea di Una notte ancora. Dall'idea di Una notte ancora, Ok. quindi adesso mi sto muovendo sia per presentarlo in dei mercati che presentarlo proprio ai produttori facendo vedere il cortometraggio e dando tutti i materiali. Io Quindi sono quella che ne sa però- meno di tutti sul mondo del cinema Sì. qui, ma in questi casi, Carmelo, ti chiedo come funziona. In questa fase di lavoro tu poi proveresti a rifare in grande questo lavoro con gli stessi interpreti, oppure poi riparte di nuovo tutta la macchina anche di casting e tutto, e quindi potresti dover sacrificare anche chi ti ha dato delle emozioni in questa fase di lavoro in nome anche di possibilità, mezzi diversi che ti permetterebero anche di ingaggiare, non so, attori con carriere e quindi anche cachet diversi. Come pensi di approcciare e cosa ti immagini? Sai, lì dipende molto anche dalla produzione che trovi, nel senso che i cosiddetti nomi che magari spesso ti impongono, che magari hanno un richiamo Ok. maggiore, sai, è anche un gioco di compromessi e di equilibri. Io ovviamente vorrei mantenere la mia squadra non solo dal punto di vista di cast artistico, ma anche dal punto di vista di cast tecnico, perché sono delle persone con cui lavoro molto bene, sono dei professionisti molto bravi, seppur molto giovani.
Per cui sai, lì dipende molto dal tipo di casa di produzione. Ovviamente io terrò le mie idee, però anche con un'elasticità, perché insomma non bisogna poi essere ottusi e, come Penso poi dire, ci siano troppo delle rigidi. trattative in questo, Esatto, no? Su tutto. esatto. È Quindi bellissimo perché è quello che un po' ci raccontiamo sempre di Open Day Sì. Cinema, quando proviamo ad entrare nel mondo del cinema, proviamo a raccontare come si fa, come si arriva poi, perché spesso arriviamo lì in sala, trama e cose, e basta, finito. Mentre No. così scopriamo i vari passaggi, e in questo caso il passaggio di Una notte ancora è quello che potrà diventare, che noi ci auguriamo accada al più presto, è per noi anche il pretesto per spiegare questi passaggi a chi come me li conosce meno, però ha tanta curiosità. Adesso ritorniamo per l'ultima volta dall'altra parte. ok. Si intitola Una notte ancora, il cortometraggio di Carmelo Segreto, che ha vinto il premio del pubblico all'Ortigia Film Festival e di cui stiamo parlando adesso, in attesa di capire come potrà crescere anche questo lavoro, perché non è detto che un cortometraggio resti un cortometraggio. Può crescere, può svilupparsi in un lungometraggio, può diventare l'opera prima di un giovane regista che ha all'attivo già altri corti, ma che ha l'opportunità di affacciarsi a qualcosa di più. Abbiamo parlato di un lavoro intimo, Eliana, e a proposito di intimità, Carmelo, io ho una domanda che mi viene un po' dal cuore. Come ti è nata questa passione per il cinema e per la regia? Allora, è stato veramente un colpo di fulmine, nel senso io sono stato sempre appassionato di cinema, ma non l'ho mai toccato né facendo a laboratori a scuola, al liceo. Ho frequentato durante il mio primo anno di università la giuria giovani del Festival di Taormina, ero proprio in giuria, tramite l'università c'era questa cosa, quindi mi sono ritrovato a Taormina nel 2011, se non sbaglio, a vivere questa bolla incredibile, a fare questi incontri con Kusturica, Con le Robert De Niro, masterclass. queste masterclass incredibili, e da lì sono tornato a casa e ho detto va bene, io voglio fare questo. Quindi poi ho iniziato un percorso di studi da Bologna, poi sono arrivato a Roma, ho iniziato a lavorare. Quindi il colpo di fulmine è nato in Sicilia, dove fra l'altro vorrei prima o poi tornare a poter lavorare facendo il mio mestiere, ecco. Quindi è nata così. Hai fatto il DAMS a Bologna? Ho fatto il DAMS a Bologna, poi mi sono trasferito a Roma dove ho fatto delle scuole, insomma, sia di regia. Ho fatto anche una scuola di recitazione, che mi è servita molto poi soprattutto nel tipo di lavoro che ha a che fare con gli attori, quindi quello che riguarda la conduzione attoriale. Quindi è stata un'esperienza molto molto utile sotto questo punto di vista. Quindi insomma questo. Mi piace molto, Eliana, perché so chi ci ascolta, so che pubblico abbiamo costruito in tutti questi anni, Eliana, e quindi abbiamo tanti giovani che studiano all'Accademia, al DAMS, al centro sperimentale, e questo per noi ovviamente diventa un modello di riferimento di chi ha le idee chiare, di chi davvero vedi una masterclass ascoltando un regista e il suo percorso, come ha iniziato, poi diventa una sorta di proiezione anche junghiana, se vuoi. Vedi che servono questi approcci, certo, ai giovani all'interno anche dei grandi appuntamenti come sia Taormina, ovviamente se pensiamo ai giovani pensiamo al Giffoni, ma abbiamo parlato di Venezia, abbiamo parlato del Leoncino d'Oro fino a pochissime settimane fa. Non sono appuntamenti che restano fine a se stessi, ma sono delle grandi risorse che offri ai giovani, anche in termini di prospettive lavorative, di sogni, di mondi che si aprono, soprattutto quando magari anche qualche annetto fa era un po' più complicato in Sicilia per un ragazzo pensare faccio cinema nella vita, perché era una cosa distante. Oggi, da quando tanti set si sono spostati dalle nostre parti, ci sono tantissime maestranze, vedi tantissime volte le strade ferme, i caravan, tutto quello che riguarda il mondo del cinema lo senti più reale, più vivo, più vicino, ma qualche annetto fa non era così, e quindi quella è stata sicuramente una grande opportunità, diversa da tante altre, e che ha colpito nel cuore la persona giusta. Esatto. Carmelo, grazie per essere stato qui con noi. Noi speriamo che tu possa darci informazioni man mano che Una notte ancora continuerà a camminare con i suoi passi, e noi saremo felici di condividerli con il nostro pubblico di Open Day Cinema. Promettilo. Promessa, è una promessa, grazie di cuore, davvero, è stato bello. Complimenti, Ciao, complimenti Carmelo, Carmelo, grazie. davvero. Forza. Un abbraccio, ciao. Che bello.